La storia dell'arte raccontata da Filippo Daverio, il 400, tra Mantegna, Bellini e Antonelli. Terzo volume. Gli altri due, il primo e il secondo, li abbiamo già letti, andateveli a cercare, sono da qualche parte, negli archivi di YouTube. Corriere della Sera. L'introduzione di Filippo Daverio. Mai fu così colorita e articolata la scacchiera che si disegnava sulla penisola italiana nel Quattrocento. L'epoca comunale del Medioevo s'era dissolta e i potentati, talvolta piccini, altre volte estremamente influenti del Duecento, stavano dando vita da un lato alle repubbliche e dall'altro alle signorie. Le repubbliche marinare degli anni crociati si erano rafforzate a Venezia e a Genova, mentre quella di Pisa era passata solo sotto il potere di Firenze nel 1406. L'anno successivo al passaggio della signoria di Padova sotto il dominio della Serenissima, alla quale pure Vicenza si trovò a donare le chiavi nel 1414. Milano aveva ridotto le sue ambizioni egemoniche dopo la morte di Gian Galeazzo Visconti e nel meridione d'Italia dopo i disastrosi conflitti degli ultimi Angioini. Regnava dal 1442 Alfonso V, che divenne Alfonso I Rex Utriusque Siciliae, controllando una vasta area del Mediterraneo occidentale, poiché i suoi uomini contenevano l'Aragona iberica, la punta dello Stivale e le tre isole maggiori di Sicilia, Sardegna e Corsica. La ricchezza degli stati dipendeva da tre fattori paralleli. Il controllo della produzione manifatturiera era principalmente in mano alle repubbliche, quello della produzione agricola ai principati, quello dei mari alle due repubbliche marinare superstiti, la veneziana e la genovese. Il peso iberico rimaneva nella sostanza militare e articolava il suo potere ben più che sulle merci, sulle genti che lì vivevano e su quelle che da lì transitavano nel muoversi per mare dalle lontane Fiandre fino a Genova, Pisa e Milano, oppure al cuore dell'Adriatico veneziano. La ricchezza tornava ad accumularsi nelle terre italiche, sia per l'intraprendenza delle genti, sia per la debolezza della scacchiera europea, che viveva momenti assai torbidi. La Francia e la giovane Inghilterra erano in costante conflitto in quella guerra dei 100 anni che a loro lascerà una formidabile esperienza tecnica negli armamenti e un'economia slabbrata delle città e nelle campagne. Ne approfittava il vasto ducato di Borgogna che si estendeva fino alle Fiandre e si sentiva cuscinetto frapposto all'impero. Sviluppò arti e benefici e si inabissò purtroppo nella sconfitta del principe Carlo il Temerario nel 1477. In quanto al settentrione estremo era questo frastagliato fra gli interessi contrapposti dei principi del Sacro Romano Impero e la Lega Anseatica, unica concorrente temibile nei traffici marittimi, rimaneva schiacciata fra gli interessi locali. Il papaggio, da poco tornato in una Roma scalcagnata, si spostava e si scomponeva con lo scisma ad occidente,
che portò alla competizione fino al 1417 fra le tre tiare contemporaneamente. Gli affari della Chiesa, più che a Roma, si svolsero nei concili, fra Costanza, Basilea, Mantova e Firenze, e la stessa corte curiale si fece vagabonda. Mi sa che qui di vagabondi ci siamo rimasti soltanto noi. Nella caotica situazione politica, le piccole signorie quattrocentesche, orgogliose della loro agiatezza agricola, generavano invece centri di interesse economico e culturale che avrebbero fatto invidia ai monarchi d'Europa. Il garbato splendore estense di Palazzo Schifanoia a Ferrara, l'imponenza gonzaghesca del castello di Mantova, l'eleganza di quello Visconti o di Pavia, oppure la fierezza della Rocca di Urbino e di Federico da Montefeltro erano superiori ai fasti frugali di Parigi e alle ambizioni imperiali di Praga. Sigismondo Pandolfo Malatesta, imperdonabile tagliagola, fu scomunicato per tradimento dal cultissimo Papa Pio II Piccolomini il giorno di Natale del 1460 e la sua effigie fu pubblicamente bruciata a Roma nel 1462. Si certificava che l'inferno gli era destinato anche in caso di pentimento, poiché aveva, nella Rocca di Rimini, sodomizzato pubblicamente e fatto uccidere il nipote del Papa che gli era stato mandato come pacere. Eppure a quel signore si deve il primo incarico dato a Leon Battista Alberti per ricostruire il Tempio di Rimini. Suo fratello Domenico Malatesta faceva costruire nel frattempo a Cesena, dove era signora, la prima biblioteca aperta al pubblico in Europa. In parallelo, fiere repubbliche accumulavano capitali che andavano a piazzare presso le monarchie dell'intero continente e facevano dire al cronista Philippe de Comines che a Cosimo il Vecchio, vista la sua ricchezza e la sua influenza, mancava solo la pompa per sentirsi un re. Ma Cosimo aveva preferito alla pompa il ruolo di semplice membro del Consiglio del Centro a Firenze e finanziava tutti per tenerseli amici. Il denaro si faceva più potente delle armi e quando Cosimo dovette affrontare l'insolvibilità del re d'Ungheria si fece per ripagare con la consegna della storica biblioteca della corona. Nelle repubbliche si scopriva che l'autorevolezza era ben più utile dell'autorità e l'autorevolezza era legata al dominio del sapere. Quello che permise a Brunelleschi di dare la dimostrazione pubblica della prospettiva con uno specchio nel quale rifletteva l'immagine del battistero dal Duomo, oppure quello che stimolò l'Alberti a scrivere i suoi trattati di crittografia, di pittura, di scultura e di architettura. Si era resa obsoleta la grande scolastica della Sorbona e di Oxford e nell'agiatezza delle corti d'Italia emergeva la passione antiquariale per la riscoperta del passato. Sia quello testimoniato dagli incunaboli ritrovati dove tornava l'attenzione al greco e al buon latino, sia quello degli oggetti delle rovine che si stavano studiando. Che si stavano studiando.
Il mercato non forniva solo stoffe e maialiche dipinte, forniva pure oggetti carichi di storie e di stimoli che il gusto antiquariale esaltava. Ricomparivano gli esempi da imitare e da interpretare, tornava prorompente la classicità. La penisola italica diventava il crocevio di una nuova umanità, competitiva e coriacea, colta ed entusiasta nel preparare un suo domani, mentre l'Europa dell'ultimo medioevo celebrava il proprio autunno, in Italia sorgeva una inattesa e rissosa primavera. Capitolo primo. L'Italia settentrionale. Nella prima metà del Quattrocento il Rinascimento appariva come un episodio prevalentemente fiorentino. A Firenze operarono infatti numerosi artisti, elaborando un nuovo linguaggio e dando vita a un clima culturale con pochi precedenti nella storia. Nella seconda metà del secolo, in tempi diversi, il nuovo linguaggio si diffuse nel resto d'Italia, generando esperienze molto differenziate, che però mantennero alcuni elementi comuni. Ogni città e ogni corte principesca interpretò i nuovi modelli figurativi in relazione alle proprie tradizioni culturali, alle proprie esigenze politiche e ai propri legami economici. I centri di elaborazione e di diffusione dell'arte rinascimentale furono le città, spesso sedi di corti signorili, capitali di piccoli stati, dove i signori conferivano legittimità al proprio potere per mezzo delle arti. In questo senso il Rinascimento conferiva la vocazione urbana della cultura italiana. Direi che per adesso possiamo fermarci anche qui.